Era da un po' che non venivo all'aeroporto di Venezia. Primo viaggio dell'anno. Andiamo fuori dall'Europa. È uno dei viaggi più lunghi delle compagnie low cost. Mi è già capitato da Tenerife, 4 ore di viaggio. Questa volta andiamo in Israele, scenderemo a Tel Aviv e staremo lì fino al weekend. Siamo arrivati, siamo davanti all'aeroporto e adesso dobbiamo prendere subito l'autobus per andare a Gerusalemme e ovviamente è molto complicato perché non c'è una scritta in inglese, è tutto in israeliano. Ci siamo fatti la tessera dei trasporti pubblici, non l'abbiamo ancora caricata perché probabilmente l'autobus che ci porterà a Gerusalemme non fa parte della stessa compagnia. Ok, biglietto per Gerusalemme fatto, forse. Per l'autobus giusto. Per essere il 3 gennaio fa veramente caldo, c'è una temperatura bella mite, non era poi chissà così freddo a casa, con tutti i problemi che sappiamo con l'inquinamento, però qui si sta veramente bene, intanto che aspettiamo l'autobus, ci godiamo il calduccio. Quindi per il momento saltiamo Tel Aviv, che lo lasciamo come ultima tappa, andiamo direttamente a Gerusalemme, andiamo a mangiare perché qui sono le 2, c'è un fuso orario di un'ora e quindi andiamo avanti. Probabilmente l'autobus non sarebbe mai passato, il motivo ancora noi non lo sappiamo, è sconosciuto. Abbiamo preso il treno, ci abbiamo messo 20 minuti, 25 massimo, era super pieno e adesso siamo arrivati a Gerusalemme e non fa così caldo come faceva a Tel Aviv. Non è esattamente la strada che ci porta nel nostro alloggio, ma questo mercatino era troppo figo e non potevamo che deviare da questa parte. Abbiamo un sacco di fame perché non abbiamo pranzato, sono le 3 del pomeriggio. E qui c'è carne, pesce, frutta, alla griglia, tutto quello che volete. Ci siamo fermati in uno dei baracchini, penso che abbiamo pagato il kebab più caro della nostra vita. Così a conti, ad occhio, dovrebbero essere 10 euro del kebab. 10 euro del kebab. No, 10 euro del kebab. 10 euro a kebab. Adesso lo mangiamo piano perché lo dobbiamo gustare. Per quello che è stato pagato dobbiamo gustarlo fino in fondo. Buono, per carità, però speriamo che rimanga una trappola per turisti e non sia consuetudine qui a Gerusalemme. Siamo arrivati in hotel e l'hotel sembra quasi che cada a pezzi, però diciamo che l'essenziale, una doccia con l'acqua calda e un letto piuttosto comodo ce l'abbiamo. Quindi stamattina, novità assoluta per il canale, abbiamo delle visite guidate, tutta la giornata più o meno 10 ore, dobbiamo partire a brevissimo, sono le 7 meno un quarto. Dobbiamo trovarci a 40 minuti da qui a piedi alle 8 meno un quarto. Non so neanche se faremo colazione stamattina, dopo non aver fatto cena ieri sera, ma vabbè, questo è il viaggio. Il tour è appena iniziato, siamo arrivati a Betlemme, è un po' strana qui l'atmosfera, abbiamo superato
una sorta di dogana, un muro alto, non so, 15-20 metri, fili spinati, un po' dappertutto. La guida ci ha raccomandato di non lasciare il gruppo, quindi adesso ci accingiamo ad andare alla chiesa della Natività. And you can here see that mosque. It's for the Muslims. So what he did, he first removed that dollars from here and he replaced it with three. She's happy. Okay. And you may see the same icon in Holy Sepulchre in Jerusalem. Tu sei la verità che ci rende Cristo. Che sieda all'essere del Padre, abbi pietà di noi, perché tu solo il Santo, tu solo il Signore, tu solo l'Altissimo Gesù Cristo. Allah too. You can now. The way out here, guys. The major, that's right. Major and the major. Here, where Jesus was born, and the star we just visited is just behind this wall. Skulls for babies in that cave there. They are arranged in the cave inside, but they took it and they placed it in. Down there when you go to this room. Didn't got pregnant and didn't have children, so they used to come here to that cave. È difficile abituarsi a seguire un gruppo, questa praticamente è la prima volta ai viaggi organizzati, ma era l'unico modo perché noleggiare un'auto qui era veramente difficile, proibitivo a livello economico e anche a livello di uso, e poi per non parlare di dogane, gente armata, meglio evitare. Sì, qui hanno un fortissimo problema con i clacson, ogni 2 secondi sempre lì a suonare per qualsiasi motivo. La guida venendo qui in questo piccolo mercatino ci ha raccontato che qui in Palestina hanno tutti quanti le taniche, infatti ce ne siamo accorti, che sia sul tetto oppure magari in giardino, perché praticamente Israele controlla l'acqua e lascia l'acqua solo 2 giorni a settimana qui in Palestina.
È veramente una cosa $1, pazzesca. $1. The Magnus one. And we have something like this. This is Star of Bethlehem. It has for all these Anche il caffè. Yes. Quindi il dolce di prima, baklava e poi un caffettino. In quel negozio vendevano tutta roba tema cristianità, cattolico e a delle cifre assurde. A detta loro c'erano anche dei pezzi d'oro, di diamante anche, ma si parla proprio anche di migliaia e migliaia di dollari. Infatti i prezzi sono tutti esposti in dollari americani. E la cosa che fa sorridere è che nonostante ciò, uscendo fuori dal negozio, ti trovi questo paesaggio qui. Ed è veramente alienante, tant'è che poi prima di arrivare qui abbiamo ordinato anche il pranzo. Tra l'altro non so, loro pranzano alle 11, non so che abitudini hanno. E abbiamo preso questo shawarma che non è nient'altro che una sorta di kebab a $10, quindi 10 euro. Ci siamo fermati così in questa pompa di benzina a fare cosa? Praticamente la guida ci ha detto che qui intorno a Betlemme ci sono 9 paintings, non mi ricordo come si dice in italiano, di Banksy, e questa che abbiamo visto è una di quelle, tra l'altro tra le più famose di Banksy, fatte nel 2005, e si dice che rimarrà fino a 5-6 anni perché comunque si sta usurando e è stata veramente una fortuna vederlo. But here it's a fence with barbed wires and with cameras. Stanno portando verso Jericho e praticamente ci stiamo addentrando in questo deserto, non c'è veramente nulla a parte qualche baracca di popoli come Amish, ma non sono Amish, sono totalmente distaccati dal popolo civilizzato. Non a caso qui abbiamo raggiunto proprio il livello del mare e ci addentriamo ad andare ancora più in giù, ancora più in giù. Sì, verso Jericho, la città più bassa a livello del mare al mondo. These green fields on the right. Siamo arrivati quasi in prossimità della riva del fiume Giordano, dove c'è stato il battesimo. Ed è abbastanza surreale arrivare anche fin qua. Siamo quasi a 400 metri sotto il livello del mare. Abbiamo attraversato il confine con da una parte i soldati di uno stato e dall'altra i soldati di un altro. Dall'altra parte del fiume ci sono i soldati giordani, invece qui dietro di noi ci sono i soldati israeliani. Questa è la funivia sotto il livello del mare e comunque ci porterà sul Monte delle Tentazioni sotto il livello del mare. Quindi nel bel mezzo del trekking ti ritrovi
dentro a questi edifici e sembra essere proprio totalmente in un altro posto. Adesso stiamo andando al monastero e in teoria poi lì dobbiamo aspettare la guida che è rimasta indietro. of the week.